Sesta corsa, 1 miglio per cavalli di 4 anni, sono in 9 al via, 1 Cherie, 2 Cosimo Primo Cla, 3 Chiron Vinci, 4 Cosmos del Ronco, 5 Cruciale Min, 6 Cartagena Pax, seconda linea 7 Chagall and Glory, 8 Citrosodina Oil, 9 Contigo. Pronostico che vede i favori per Cosmos del Ronco, numero 4 Francesco Pettinari, 4 successi consecutivi per l'allievo di Lorenzo Baldi. Alternativa principale Cherie, macchina che accelera. Partiti in questo momento con tentativo subito di Cosmos del Ronco di assumere l'iniziativa. Cosmos in breve sopravanza tutti e guida nei confronti di Cherie, che all'esterno Chiron Vink. Rimane a largo Chiron Vink, sarà sotto dalla seconda linea Chagall and Glory, che va in terza posizione davanti a Contigo. Tanto primi 200 in 15,3 da parte del leader e favorito Cosmos del Ronco, che conduce dopo 400 metri, coperti in 39. Ha subito moderato l'andatura Francesco Pettinari. E ora sulla seconda piegata la situazione tattica rimane invariata, Cherie in scia, poi Chagall and Glory, ancora Contigo, all'esterno si è adeguato Chiron Vink con in schiena Cartagena Pax, in terza pariglia anzi, Cartagena Pax, segue anche Cruciale Min che è in seconda. Intanto gli 800 metri in 1-1 da parte di Cosmos del Ronco, che comincia ad accelerare. L'errore di Cartagena Pax, l'errore improvviso numero 6 anche Cartagena di Cosmos del Pax Ronco, squalificato, numero 4 e così Cosmos si ritrova al comando Ronco, Cherie nei confronti di Chagall and Glory. Improvviso errore di Cosmos del Ronco sul finire della piegata, Cherie quindi in vantaggio su Chagall and Glory e Contigo. Metà della curva finale con Cherie in vantaggio, Chagall and Glory in seconda posizione, poi c'è Contigo in terza, seguito da Cosimo Primo Cla lungo la corda. Completamento della piegata, ingresso addirittura d'arrivo con Cherie che allunga, Chagall and Glory in seconda posizione, viene attaccata all'esterno da Contigo, finale con Cherie che viene a vincere per il triplo di Antonio Di Nardo, secondo posto sul palo per Contigo che piega Chagall and Glory per il secondo posto, 1:15,5 il ragguaglio conclusivo. Cherie e Antonio Di Nardo che siglano così un triplo in giornata. Gennaro Casillo assegna a sua volta per la seconda volta nel pomeriggio, e il secondo posto invece vedete sul palo è per Contigo che regola di misura Chagall and Glory. Ancora a segno dunque Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo al training per conto di Attilio Ponzo. Successo di Cherie che ritorna così al successo.